5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 3! Per destra 3! Per destra 4! Per destra 4! Per sinistra 4! Per destra 4! Destra 4, destra 4! Per sinistra 3! Per sinistra 3! Attenzione, attenzione! 50! 50 dopo destra 5! Destra 5! Dopo per sinistra 5! Per sinistra 5! Per sinistra 5 uguale! Ma che cazzo stai a dire? E' una destra! E' una destra! Andiamo su! Provo! Per sinistra 3! Per sinistra 3! Per sinistra 3! Vai! Per sinistra 3! Per destra 3! Per destra 3! Per sinistra lunga! Sinistra lunga! Eh! Sinistra lunga! 50! Per destra 3! Attenzione, attenzione! Vai! Per destra 3! Attenzione, attenzione! 100 Per sinistra 3 Sinistra 3 sale Sinistra 3 sale Sinistra 3 sale Vai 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 Sinistra 3 sale 50 Per sinistra 5 Per sinistra 5 Per sinistra 4 Per sinistra 4 Per destra 3 Per destra 3 Per destra 3 Per sinistra 3 sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga 150 150 dove ci sta? per sinistra 3 più più lunga sinistra 3 più più lunga sinistra 3 più più lunga per destra 4 per destra 4 destra 4 lunga chiude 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 destra 4 chiude destra 4 chiude lunga Per sinistra 2, per sinistra 2, per sinistra 2, per destra 5, per destra 5, per sinistra 4, per sinistra 4, per destra 3 più più, per destra 3 più, 100, per sinistra, 100, per sinistra, 100, per sinistra 3, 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 per sinistra 4, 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 per sinistra Per sinistra 3, per sinistra 3, per destra 3, la resistenza, sinistra 2, più più, sinistra 2, più più, cento, sinistra 2, più più, cento, Tieni sinistra, sei bravo, per destra 4, per destra 4, per destra 3, più più, destra 3, più più, per sinistra 3, per sinistra 3, per destra 3, per destra 3, per sinistra 4, per destra 4, per destra 4, per destra 4, per destra 4. destra e 4, destra, sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3, 50, 50, alla pianta, alla pianta, vai, per sinistra, sinistra, inversione, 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 sale, inversione, sale, alla pianta, destra 3, più più lunga, lunga, per sinistra, sinistra 3, sinistra 3, 50, alla palla, inversione, sinistra 1, meno meno, sinistra 1, meno meno, vai, sinistra 1, meno meno, Nel sinistra 3, nel sinistra 3, nel destra 4, nel destra 4, nel destra 4 lunga lunga, nel destra destra lunga, metto sinistra 3, metto sinistra 3, metto destra chiude, destra 3 chiude, vai, vai, chiude, metto sinistra 4, metto sinistra 4, sinistra 4, lunga, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, vai, sinistra 4 lunga, metto sinistra 4 lunga, ecco, per sinistra 4, per sinistra 4, per destra 4, per destra 2, per destra 2, destra 2, meno meno, vai, è lunga, chiude, vai, per sinistra 4, vai, mattina, mattina, per sinistra 4, per sinistra 2, chiude, sinistra 2 chiude, attenzione quasi scimola, attenzione quasi scimola, per destra, destra 2, destra 3, attenzione quasi scimola, destra 2, destra 2, chiude, attenzione quasi scimola, destra 2 chiude, destra 2 chiude, 50, per sinistra 3, sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, per destra, sinistra 2 3 per destra 2 per destra 2 per sinistra 2 per sinistra 2 50 dopo 50 ci sta a sinistra 2 più più lunga sinistra 2 più più lunga sinistra 2 più più lunga per sinistra sinistra 3 Sinistra 3 è lunga, sinistra 3 è lunga. Per destra? Sinistra 3 è 2, per destra 3 è più lunga! Sinistra 3 è più lunga, lunga! Vai! Per destra 3! per sinistra 3 per sinistra 3 per sinistra 3 per sinistra 3 per destra 3 per destra 3 per destra 2 meno meno per sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 2 volte 50 per destra per destra 4 per destra 4 stand up